predisposto, un cuore pentito, una persona che sa, che può cambiare, che può andare avanti. Questa è la grazia che noi abbiamo. E Dio non ci giudicherà per questa. E Dio non ci giudicherà per questa. La cosa più importante sei tu. Sei nel centro della vita del tuo creatore. Amen. Allora, prendiamo le nostre Bibbie. In Genesi. Toccheremo soltanto un po', una parte, e così passeremo, come abbiamo sempre fatto, Genesi 6. Vediamo almeno il bilancio che Dio ha fatto, e noi vediamo che Lui, creatore di ogni cosa, anche ha fatto il bilancio. E il primo bilancio era non soltanto nel Genesi 6, era anche in cielo. Noi sappiamo che Satana è stato precipitato sulla terra perché Dio in cielo non voleva che il cielo sia riempito del male. Voi dovete capire che quando l'ennemico è stato precipitato sulla terra, perché lui voleva corrompere gli angeli nel cielo. E Dio non ha voluto questo. È questo che noi, nella nostra vita, dobbiamo sempre ricordarci sempre. Che c'è un Dio che è con noi, che ha fatto anche la stessa cosa. Genesi 6 dal versetto 4. Allora, iniziamo qua, scendiamo almeno così vedremo, ma inizia prima, quando gli angeli, noi vediamo qua, c'era sulla terra i giganti a quel tempo, e anche dopo, quando i figli di Dio si univano alle figlie degli uomini e questa partorivano loro dei figli, sono questi gli eroi dell'antichità, uomini famosi. 5. Il Signore vide che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che ogni disegno concepito dal loro cuore non era altro che il male. 6. E il Signore si pentì di avere fatto l'uomo sulla terra e se ne addolorò in cuore suo. Amen. Dio, la Bibbia dice che si è sentito, ha avuto dolore. Se ne addolorò in cuore suo. Vuol dire che Dio ha un cuore. Amen. Come Dio ti ha dato un cuore, Dio anche ha un cuore. E questo cuore di Dio manifesta l'amore verso di te. Lui sta dicendo: figlio mio, figlia mia, io ti amo. Il vero amore che Dio ha fatto non è soltanto dirti che io ti amo. Lui ha lasciato il suo trono, è sceso, è morto per te e per me. Questo è il vero amore, che si è ricambiato con il sacrificio. E la Bibbia dice qua, Dio si è pentito di aver fatto l'uomo sulla terra e se ne addolorò. La parola è forte questa, nel suo cuore. Vuol dire che lo sai, quando accade delle cose che tu hai dolore nel tuo cuore, anche Dio stesso ha detto: ma guarda, io ho creato delle persone. Se voi vedete leggere anche in Isaia, lui sta dicendo: ma guarda, Israele, quale male io, vostro Dio, vi ho fatto? Vi ho dato quella che si doveva essere fatta. Ho provveduto per voi, ma voi sempre vi siete allontanati da me. È la stessa cosa il bilancio di Dio quando ha creato l'uomo. Ha avuto dolore nel suo cuore, ha detto: guarda, veramente. E voi, io posso dirvi, quando tu vedi qualche cosa, come noi abbiamo visto qua nella città di Siracusa, dove questo tempo hanno portato la statua di Santa Lucia, lo sai, tu vedi, tu stai dicendo, il tuo cuore è addolorato, tu stai dicendo: Signore, tutta questa persona dove andranno a finire? Quando io vedo tutto, io mi chiedo: Signore, tutta questa persona, Signore, dacci l'opportunità di parlare con loro. Lo sai, quando tu vai lì per dire: Gesù vi ama, forse vi lapideranno. Perché così, tutte queste persone che vengono lì, io mi sono detto: wow, guarda
questa realtà. Guarda, stanno seguendo una statua. La stessa cosa era nel tempo passato. Le persone che hanno occhi non vedono, hanno orecchio, non sentono. E sono lì, stanno seguendo questa statua. Io per uscire dalla mia casa, per andare in un supermercato questo giorno lì, ho dovuto soffrire. Ho girato, c'era fermata, non si poteva passare, tu non puoi passare di dietro e ho fatto più di un'ora per arrivare. Voi vedete com'è una cosa semplice, una statua, dove Satana ha dato potere a questa statua e questa statua sta attirando delle persone, migliaia di persone che vengono per fare questa festa e noi cristiani siamo lì, stiamo dicendo che noi andremo in cielo e loro, ma non dobbiamo abbandonare loro, amen. Loro non devono andare in inferno, no. Dobbiamo pregare, Signore, abbi compassione. Vedi, il bilancio di ogni anno. È un dolore vedere questa cosa, ho detto, ma come fare? Ogni tanto abbiamo pregato, abbiamo impedito, che la pioggia cade, che le circostanze cambiano, che questa statua non esce. Veramente. E ho saputo ancora la storia. Non lo so che cosa è successo, non lo so con chi ero, ma è la storia di questa santa che è andato, hanno detto che l'hanno portato fuori. Veramente. Una statua che sta viaggiando. E hanno detto che c'è un siracusano che è andato lì al nord, non lo so dove c'è questa, e hanno tagliato il dito. E così ha portato il dito qua, c'è il dito qua, e c'è il corpo lì. Guarda una storia. Ma abbiamo dimenticato colui che è morto, che è risorto. Amen. Le persone, tu stai dicendo, ma come mai? Come mai? E noi a piangere per questa persona. E a noi, non pensare più a noi. Noi siamo con Gesù. Conserviamo la nostra fiducia, la nostra fede, come la mia moglie ha detto, la nostra fede in Dio. Ma preghiamo per loro, stanno andando nel precipizio, stanno andando in un luogo dei tormenti, stanno andando a finire male. Se noi non preghiamo, Dio non farà nulla. Perché così già, e tu vedi come la Chiesa Cattolica, come l'ennemico è entrato dentro questa Chiesa, portando migliaia di persone, lavorando per loro, per portare loro in inferno. E voi state dicendo, voi lo sai, è un luogo, l'inferno è un luogo, anche se ci sarà persona, non si riempirà mai. E noi dobbiamo fare in modo di svuotare l'inferno per portare loro a Cristo. Ma ci vuole sacrificio, ci vuole strategia, ci vuole grazia di Dio, ci vogliono soldi per andare a parlare a tutta questa persona lì. Il bilancio di Dio era tanto dolore. E io posso dirvi, un Dio, essendo un Dio, non è come noi. Io vedendo questo mi sono addolorato perché ho visto che c'era una cosa che non andava. Ma voi pensate che cosa può fare il dolore a Dio? Che cosa può creare problema a Dio? Qual comportamento dell'uomo può creare problema a Dio? E io posso dirvi, se Dio è arrivato a avere dolore, a soffrire nel suo cuore, perché ha creato l'uomo, perché le condizioni di questi tempi lì era peggio. Si è andato peggiorando. La stessa cosa sta accadendo adesso, che noi stiamo andando anche peggiorando. E così il giudizio di Dio verrà sulla terra. Ma noi vediamo qua, Dio ha un cuore, Dio può soffrire quando tu stai, è questo che Dio ha compassione di noi. Quando tu stai piangendo, Dio piange con te. Quando tu sei in gioia, Dio è in gioia con te. Quando tu sei triste, Dio vuole consolare te. Amen. Ma noi dobbiamo
sempre nella nostra vita fare in modo, perché quando Dio si è indolorato ha detto no, io nella mia autorità decido che non sarà mai più l'uomo sulla terra. E questa era la sua decisione. Ma la Bibbia dice, ma Noè trova grazia. Amen. Vuole che tu e io abbiamo trovato grazia attraverso Noè. Perché noi siamo la generazione di Noè. Noi seguiamo questa generazione che siamo venuti fino adesso. La generazione che ha trovato grazia. Allora tu e io dobbiamo ricordarci questa, che noi abbiamo la grazia di Dio, tu e io abbiamo la grazia di Dio, dobbiamo lasciare che Dio possa operare nella nostra vita. Lascia che la grazia di Dio possa accompagnare a te. Fa sempre un bilancio, vedi nella tua vita che cosa non va. I pensieri dell'uomo ogni giorno nella sua vita andava sempre verso il male, perché il Satana cerca di corrompere il nostro cuore per portarci a fare delle cose contro Dio. Ma noi dobbiamo svegliarci per dire basta, io appartengo a Gesù. Amen. Diciamo tutti insieme, io appartengo a Gesù. Ancora, io appartengo a Gesù. Forte, forte, l'ultima volta, io appartengo a Gesù. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Alleluia. Mettiamoci in piedi, perché voi avete già parlato tanto.